Salve, salve, anche a lei Allora, un Matt Chicken Crocchette da 6 Attenzione, attenzione Il detenuto sta cercando di amare Ah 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 Sono Red Il capo dei Rainbow Friends Vi prego, vi prego Liberatemi, liberatemi Non voglio restare qua dentro Il mio compagno di cello è morto Ma non vedete, aiuto Il bagno è sporco, non posso continuare a bere l'acqua Del water, per favore Ah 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 Stupido pollo Rimarrai qua per sempre Nella prigione De Rainbow Friends Ma vi giuro Io che ne sapevo che al supermercato Non potevo comprare la marca di biscotti Con l'uvetta Se l'avrei saputo non sarei finito qua dentro Per piacere, aiuto E ora di cenare Muoviti Fila immensa Ok va bene Uffa Allora da che parte? Da qua vero eh Non mi picchiate eh Ok immensa mamma mia Maledetti Rainbow Friends Prima o poi riuscirò Riuscirò Ad uscire da questa prigione Parola mia Ciao ragazzi Come va? Spero tutto bene Io sono qua Sono imprigionato Sono nella prigione Dei Rainbow Friends E devo trovare un modo Per uscire Muoviti pollo Vieni a mangiare Ok non c'è bisogno Di essere così cattivi Salve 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 anche a lei Allora un Mad chicken Crocchette da sei Silenzio Abbiamo solo i biscotti Qui da mangiare Come sono i biscotti Ma va bene Uffa Dammi questo biscotto Ne posso prendere un altro No vai via È fila a mangiare Ok siete delle persone Orribile Siete delle persone Veramente Veramente Orribili Ah Pss Ehi amico Vuoi uscire Da questa prigione Ho un modo Per farlo Ascoltami bene Ok amico Ti ascolto Dimmi tutto Voglio uscire Da questa stramaledetta Prigione In cambio del tuo pasto Potrei darti Un coltello Lo potresti usare Sulle guardie Così potremmo Scappare tutti Non lo so amico È un'idea da folli Non lo so Senti Vuoi uscire Da qui Oppure no Va bene Va bene Accetto dai Ti lascio il mio biscotto Allora dammi questo coltello Ok Però noi non ci siamo mai visti Ok Ci vediamo dopo È tutto tuo Ok Eccomi Sono pronto Per rientrare Stupido pollo Entra di nuovo Nella galera Chiudi Quel becco E beccati Questo Di coltello Di coltello Distrutto Distrutto Sì Ce l'ho fatta Sono evaso di prigione Arrivederci Oh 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 mio dio No No Oh Attenzione Attenzione Il detenuto Sta cercando Di amare Oh no No È suonata la sirena Cavolo Qui è chiuso Qui è chiuso Non si può entrare E qui ci sono i laser C'è solo questa porta Che cosa c'è qua dentro Eccolo Prendetelo Non mi avrete mai vivo Stupidi Rainbow friends Dei miei stivaloni Bucati Ecco di questo Meno uno Distrutti Ok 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 Calma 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 Ci sono le telecamere Ciao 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 Sono qui Sì tanto ormai avete capito Che sono io l'evaso Allora devo trovare il modo Di aprire Quella porta lì Sicuramente Qua negli uffici Dei rainbow friends Vediamo ci sarà qualcosa Per evadere La cassaforte La chiave qua dentro Non ci credo La chiave Muoviti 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 Ok entra Entra bella faccia Il sistema per disattivare i laser Oh mamma Allora chiudiamo questa porta Come cavolo si fa Vediamo Ma io che ne so Vediamo Ciao Uno Due E tre Ma non ci capisco niente Qua cavolo Ok vai Apriamo Ok Ho attivato il lucchetto Forse si è aperto Andiamo a vedere Sì Si sono disattivati Non ci credo Si sono disattivati Oh chiudi chiudi Guardate un po' Ecco perché questa stanza Era così Era così sorvegliata Ci sono tutte le corazze Le armature Ok Prendiamole Ok devo prendere tutte le corazze Ok Mi devo travestire ragazzi Ok Sono molto più al sicuro E qua dentro che c'è Dei fucili Ok caricatori Caricatori Sono tutti miei Ok piglia Piglia tutto quello che puoi Bella faccia Piglia tutto quello che puoi Piglia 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 Velocio Che cavolo c'è qua dentro Non fate passare Il prigioniero 57 Vi odio Rainbow Friends Oh mio dio Mi stanno tirando di tutto No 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 Ma beccatevi questo Ok ricarica Ricarica Bella falsa Ricarica Beccatemi questo Beccatemi Aiuto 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 Mi stanno tirando la lana Mi tirano la lana Ma non mi fanno nulla Fatemi uscire Fatemi uscire Da questa stracacchio di prigione Via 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 Ok tutti a terra Tutti a terra Togliti Oh mio dio Oh mio dio Il più forte No Togliti anche tu Togliti Togliti Devo entrare Devo entrare Devo entrare Non passerai mai Pollo Questo lo dici tu Maledetti Rainbow Friends Ma quanti cavolo siete Quanti stracacchio siete Toglietemi dalle scatole Toglietemi Oh mio dio ragazzi Sono troppi Sono tantissimi Sono veramente tantissimi Morissimi Che cavolo c'è qua dentro Oh mio dio Ma che Che cavolo è Sono Red Il capo dei Rainbow Friends Come vedi questo posto È pieno di trappole Ci sono un sacco di mine Bollo Per andartene Dovrai passare da quella porta Non uscirai mai Vivo da questa prigione Questo lo vedremo Red Questo lo vedremo Attenzione alle mine Allora Attenzione alle mine Oh cavolo Ce ne sono tantissime Ce n'è una anche qui Oh porca miseria No Non farla esplodere Oh mio dio Sei uno stupido Sei un folle Sei un pazzo Red Sei solo un pazzo Sei solo un pazzo Oh mio dio Oh mio dio No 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 Oh che botta Oh no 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 Vattene via Stupido Stupido Red Capo dei Rainbow Friends Ti odio Troppo potente ragazzi È troppo potente Oh cavolazzo Cavolazzo Vieni vieni qui Vieni qui Vai sopra le tue stesse mine No me ne devo andare Me ne devo andare Me ne devo andare Dai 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 Ui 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 Che botta Che botta Che botta Che botta Oh cavolazzo Ha aperto un barco Non posso lasciarlo vivo Non posso lasciare questo maledetto vivo No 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 Aio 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 Queste mine Vanno malissimo Aio Stai esplodendo tutto ragazzi Vedo la libertà Vedo la libertà Chiuti Red Forza Sì Ce l'ho fatta L'ho fatta a pezzi Oh mio dio Fuori da questo stracacchio di prigione Ragazzi Ce l'ho fatta Chiudi Chiudi tutto Chiudi Arrivederci per sempre Stai esplodendo tutto là dentro Ce l'ho fatta ragazzi Ce l'ho fatta Sono riuscito ad evadere Ragazzi siamo riusciti ad evadere dalla prigione Dei Rainbow Friends Non mi sembra vero mamma mia quanto sono stupidi Da bella faccia è tutto però mi raccomando Fate molta attenzione perché i Rainbow Friends Potrebbero tornare ci vediamo presto In un nuovo fantastico video di Minecraft Ciao io me ne vado Addio Ciao